Posizionati per la battaglia. Più vedrai crescere le difficoltà, più dovrai riconoscere l'autorità che il cielo ti ha dato. È il tempo dove Dio ti innalza perché domini sulle circostanze. Chiesa, sei stata creata per un tempo come questo. Le porte dell'inferno non potranno vincerti. Fight 2024, l'anno dell'autorità e del combattimento spirituale. Buongiorno Chiesa. Buongiorno. Prima di tutto, oggi io voglio cominciare questo tempo insegnandovi una parola. Forse alcuni brasiliani già conoscono, però questa parola non c'è una traduzione. Vi spiegherò. Per favore, Elisa. Brava. Chumanaya. È questo che si legge questa parola. Puoi mettere lì su 2, chu in inglese anche, è uguale. Cos'è Chumanaya? Chumanaya è una creazione di un pastore brasiliano che lui dice così: quando la potenza dello Spirito Santo scende, quando la potenza dello Spirito Santo ti prende, non importa dove sia, qua nella chiesa, nella tua stanza a casa sua, nella tua macchina, nel tuo posto di lavoro, non importa. Succede questo. Chumanaya. Che è qualcosa che non si può spiegare. Che è qualcosa che succede dentro di te, che è una cosa Chumanaya. Perché sto parlando questo? Perché a volte lo Spirito Santo è qua, a volte non, sempre è qua. E lui está pronto a fare questo, a versare questa potenza su di noi, a versare questo Chumanaya. E cosa succede con noi quando viene questo Chumanaya? Cominciamo a pregare di una forma diversa, cominciamo a ricordarci delle persone che dobbiamo pregare, cominciamo a andare nel profondo della presenza. Viene fuori quello che la parola dice, un fiume di acqua viva. È questo che succede. Però, tante volte, noi rimaniamo di una forma statica. Noi rimaniamo di una forma che lo Spirito Santo non riesce a portare questa cosa. Quando siamo davanti a questa presenza, dobbiamo essere liberi. Io credo e prego per questa Chiesa, pela nostra Chiesa, di essere una Chiesa viva, di essere una Chiesa che celebra la presenza, di essere una Chiesa, lo so, abbiamo la vergogna, la paura, tante cose. Ma mentre lodiamo, c'è una differenza di lodare fermo e di lodare come Priscilla, ad esempio, che pula, che dança, che non c'è vergogna. È così che dobbiamo essere. Perché questa cosa, se io sono qua, io danço e pulo, mi vedo il Chumanaya, e eu prego e parlo, aquele filme dell'acqua viene fuori. Se c'è una persona a fianco a me che è così, non riuscirà a rimanere così. Lo Spirito Santo prende questa persona e prende quell'altra, e tra poco la Chiesa diventa un tutto insieme Chumanaya.
E é così che dobbiamo essere. Non lo so quanto di voi già ha visto alcuni video che viene a volte su Instagram di una predica in Africa, ad esempio. È una cosa meravigliosa. Ho visto questa settimana, c'era un ragazzo con... Mamma mia, come si dice questo in italiano adesso? Un tonel. Tamburo. É um tamburo, però non era un tamburo, era una cosa che si mette l'acqua dentro, di plastica. Grande. Che si fa anche pulpito nelle chiese. Che si fa anche pulpito nelle chiese. Come si chiama quello? Come? Barile, só che di plastica. Quella era la sua batteria. Era un ragazzo seduto con quella cosa, cantava, ovviamente nella loro lingua, e la chiesa era... Uau! Fuoco. Pouco. Nostro cuore deve, nella presenza del Signore, nella presenza dello Spirito Santo, deve essere infocati. Perché senão lo Spirito Santo non riesce a fare quello che vuole fare nella nostra vita. Perché siamo chiusi. Quindi ragazzi, dobbiamo essere una chiesa gioiosa, felice, nel senso di libertà, di cantare, di pregare, di urlare, non importa, siamo liberi qua dentro. Non dobbiamo avere vergogna. Óbvio, pode urlare basso. Tipo la mia figlia, dove la Duda è con i bimbi, no? La mia figlia ogni volta urla, da nulla. Io sto capendo che è lo Spirito Santo. E è così che dobbiamo essere. Una chiesa infocata. È così? Isso. Infocata dello Spirito Santo. Perché guarda, non è su questo che predico, è un'altra cosa. Se siamo a un concerto, non lo so, dimmi un cantante che adesso mi è sparito, Zucchero. Chi è questo cantante italiano, no? Sì. Zucchero. Se andiamo a un concerto di questo uomo, siamo lì, cantiamo, saltiamo, facciamo le cose pazzesche, no? Perché davanti a Dio siamo costretti, abbiamo vergogna? Nel calcio. Nel calcio, uomini nel calcio! Wow! La Champions, il mio sogno! Urliamo! Parliamo parole dolci arbitro, Franci? Il calciatore che sbaglia qualcosa. Ci umanaia, ragazzi. Lasciamo lo Spirito Santo fare questa cosa con noi. Una esplosione. È questo che dobbiamo essere. Amen? Amen, Signore Dio. Voglio ringraziarti per questa mattina, Signore. Voglio ringraziarti, Signore, perché siamo liberi, Signore. Siamo liberi nella tua presenza, Padre. Siamo liberi, Signore, con il nostro cuore davanti a te. Siamo liberi, Signore, per cantare, per lodare, Signore, per ringraziare, per innalzare il tuo nome, Signore. Che noi possiamo, papà, capire che siamo liberi, Gesù. Che possiamo lasciare accanto, Signore, la nostra vergogna. Che possiamo lasciare la nostra timidezza, Signore. E che apriamo la nostra bocca, Signore, per lodare. Perché la presenza del tuo Spirito Santo è qua, Signore. E davanti alla presenza, Signore, del tuo Spirito Santo, vogliamo essere liberi. Vogliamo essere concentrati, Signore.
Perché è questo che importa e è per questo che siamo qua, Signore. Per imparare ancora di più. E un'ultima cosa che ti chiedo, Signore. Spirito Santo, parla con me in italiano, non in portoghese, per favore. In italiano. Grazie. Amen. Ha parlato tanto stamattina con me, ma tutto in portoghese. Ho detto no, italiano per favore. Amen. Amen, Chiesa? Amen. Bene, oggi, se riesco, mamma mia. Oggi parlerò su un argomento che forse tu già hai sentito alcune volte, ma ho imparato una cosa con Dio. Se Lui sta parlando con te, non importa se già hai sentito una, due o tre volte. Se Lui sta parlando è perché vuole che parliamo un'altra volta. E há 2 o 3 settimane fa stavo io pregando per me stesso su alcune cose che voglio cambiare, non è che c'è tante cose così, ma una crescita, qualcosa di cambiare nella mia vita e tante cose, no? E Lui mi ha portato in questo passo della Bibbia. Puoi proiettare? È un testo conosciuto, Geremia 18:1-6, che parla del vaso e del vassaio. Dice così: ecco la parola che fu rivolta a Geremia da parte del Signore. Alzati, scendi in casa del vassaio e là ti farò udire le mie parole. Allora io scesi in casa del vassaio ed ecco, egli stava lavorando alla ruota. Il vaso che faceva si guastò, come succede all'argilla in mano al vassaio. Da capo ne fece un altro, come a lui parve bene di farlo. La parola del Signore mi fu rivolta in questo termine: casa di Israele, non posso io fare di voi quello che fa questo vassaio, dice il Signore. Ecco, quel c'è l'argilla è in mano al vassaio, voi lo siete in mano mia, casa di Israele. Amen. E lo sai che io sempre ho letto questo passo e quello che veniva nel mio cuore era una cosa un po', confesso, un po' pesante, perché nella mia testa era qualcosa che la mia lettura era così: io ho una cosa sbagliata, il Signore deve distruggere e rifarla. E quando il Signore mi ha parlato di questo verso, io ho letto diverse volte e ho guardato di una forma diversa. Oggi quando leggo questo passo, per me è una lettera d'amore per noi. E voi capirete oggi perché sto dicendo questo. Io anche ho studiato come si fa un vaso. Oggi se mi porta un'argilla e la ruota qua, quasi faccio un vaso, perché ho visto tanti video e studiato diverse cose. E praticamente c'è 4 processi per fare un vaso.
E alla fine questo vaso deve avere una canzone, deve avere un suono diverso. E il primo processo per fare un vaso è la scelta dell'argilla. E non è qualche argilla che può fare o puoi prendere per fare questo vaso. Non è la stessa argilla della tegole, nemmeno dei mattoni. È un'argilla diversa. Non è un fango, nemmeno polvere. Quindi è un tipo di argilla. Giovanni 15, 16 dice così. 16. Non siete voi che avete scelto a me, ma sono io che ho scelto voi. E vi costituite perché adiante apportiate frutto, e il vostro frutto rimanga affinché tutto quello che chiederete al Padre nel mio nome, Egli ve lo dà. Cosa vuoi dire? Che siamo speciali. È Gesù che ti sceglie per il suo ministero. È Gesù che ti dà l'onore di lavorare al suo fianco, perché lui non ha bisogno di aiuto. Lui non si sente da solo. Per lui non manca nulla, basta se stesso. Quando lui ti invita, quando lui ti chiama, è perché lui vuole che tu possa partecipare di questa grande opera. Lui ti fa questo invito speciale. E è in quel momento di scelta che noi diventiamo speciali. Quando il suo amore ci raggiunge, tutto è diverso. Non facile, ma c'è una conversione nella nostra vita. E in quel giorno si inizia il processo più lungo della nostra vita. Perché? Questo non è una novità. Nel giorno del nostro sì, comincia un processo che va fino alla fine della nostra vita. Ogni giorno, ogni mese, ogni settimana, ogni anno è un processo. Nessuno è pronto. Nel giorno che siamo pronti, io penso che Dio raccoglie. E la cosa più importante, o una delle cose più importanti in questo processo, è che Dio vuole cambiarci perché possiamo diventare guerrieri, di modo che possiamo combattere il buon combattere e alla fine che possiamo rimanere in piedi, come dice Paolo, perché è una battaglia per noi ogni giorno, ma o importante alla fine di questa battaglia è che noi rimarremo in piedi, perché è Gesù che sta a fianco a noi. Il secondo processo: l'argilla deve essere mescolata con acqua. Quando diciamo sì al Signore, lo Spirito Santo inizia ad abitare in noi. Quindi non siamo più da soli. Ora siamo mescolati con lo Spirito Santo. Sarà Lui, soltanto Lui, che ci darà forza e saggezza per affrontare le sfide che verranno, le trasformazioni nella nostra vita e nel nostro carattere. Tito 3, 5, 7 dice così:
non è per noi, ma per la bontà dello Spirito Santo che ci ha lavati, rigenerati, rinnovati. E ora abbiamo una speranza di vita eterna. Amen. Dobbiamo capire una cosa, che da soli non possiamo, non riusciremo a fare, non arriveremo alla fine, perché è molto difficile tutto quello che affrontiamo. È difficile con l'aiuto dello Spirito Santo. Immagina te senza aiuto dello Spirito Santo, senza la presenza dello Spirito Santo nella nostra vita. È impossibile. È impossibile. Perché? Perché abbiamo di avversario forte. Abbiamo noi che a volte siamo noi il nostro nemico più forte, la nostra carne, il nostro cuore e tante altre cose che dobbiamo affrontare. Affinché l'argilla sia ben amalgamata ed omogenea. Il vassaio deve mettere molta l'acqua, in modo che essa si ammorbidisca, che inizi a prendere la forma giusta, in modo che possa essere lavorata. Molto Spirito Santo perché il nostro cuore si ammorbidisca. Perché il nostro cuore, ragazzi, mamma mia, è duro. È duro. È egoista. Il nostro cuore, ragazzi, è la cosa che deve cambiare. Deve cambiare. E è questa l'acqua dello Spirito Santo che ammorbidirà. E così Gesù può lavorare nel nostro cuore, nel nostro carattere. Molta l'acqua, molto Spirito Santo. A volte quello Chumanaya che ho detto prima, lui non viene perché il nostro cuore è duro, è chiuso. Perché abbiamo delle situazioni, perché abbiamo delle preoccupazioni, perché abbiamo tante cose. Il nostro cuore comincia a si chiudere. Ci allontaniamo delle persone. Lo sai che il nostro nemico è così esperto? Perché quando abbiamo dei problemi, quando abbiamo delle situazioni che non sappiamo risolvere, quando abbiamo qualcosa con un fratello, la prima cosa che noi facciamo è ci allontaniamo. Rimaniamo da soli. Ou forse com le persone che pensano della stessa forma. E questo è una trappola. Perché se io ho imparato una cosa, se io ho qualcosa dentro del mio cuore che non va bene, la prima cosa che devo fare, chiamo il mio fratello di fiducia, che anche dobbiamo avere con questa persona, una persona che possiamo aprire il nostro cuore, che possiamo arrivare a lui e dire: guarda, ho questa cosa nel mio cuore che io bisogno confessare para che quella cosa non crei una radice, che è più difficile dopo. E se io arrivo all'inizio, chiamo questa persona e dico: guarda, bisogna confessare questa cosa a te, non so, qualcosa che sta ti facendo male,
Non è che lui bisogna avere una parola di conoscenza, che lui deve avere una parola di... No. Se lui prega perché in quel momento, basta. Tu sei guarito, è così che la parola ci insegna. Io ho imparato questo. E fa una differenza. E l'acqua dello Spirito Santo ammorbidisce il nostro cuore. Lo Spirito Santo dentro del nostro cuore ammorbidisce. Perché ragazzi, io e Andrea, la mia moglie, impariamo una cosa. Difficile. È molto difficile questo che dirò. Dobbiamo ogni mattina morire per noi stessi. Perché? Perché se siamo morti non ci offendiamo. Perché se siamo morti la rabbia non viene. Orgoglio non viene. E dobbiamo essere morti per questo mondo e vivo per Cristo. È questo che dobbiamo imparare. La nostra vita diventerà più facile. Il problema e le sfide spariranno? Purtroppo no. Perché questo fa parte della nostra vita. Viviamo in un mondo caduto e è così. Ma lo Spirito Santo c'è questa importanza nella nostra vita di ammorbidire il nostro cuore. Il terzo processo, orologio, per favore. L'argilla viene impastata per rimuovere lo sporco. Quindi, siamo stati scelti dal Signore per partecipare alla sua grande opera. Lo Spirito Santo inizia a operare dentro di noi, ci convince del peccato che abbiamo bisogno, della grazia e del perdono del Signore e ci rafforza per continuare su questa strada. Quindi ora inizia il processo di pulizia. Forse questo è il processo più bello e più difficile, più doloroso della nostra vita. E non importa se sei un credente di nascita, dalla nascita, o ti sei un convertito recente. La verità è che tutti noi attraverseremo questo processo molte e molte volte nella nostra vita. E più siamo intimi con il Signore, più veloce sarà questo processo. Quindi questo processo di pulizia lo Spirito Santo sempre farà nella nostra vita. Perché come ho detto, del giorno che abbiamo detto sì, alla fine della nostra vita, è un processo continuo. E noi siamo deboli, siamo peccatori, siamo tante altre cose, no? E lo Spirito Santo sempre è, o sempre farà, questa pulizia in noi. E eu credo che tutto il processo ti porta a una crescita. Tutto il processo che finisce, se finisce bene, voi arriva a un altro livello. Però questo altro livello ti porta forse a un processo più profondo. E ogni livello che tu arrivi,
il processo è più profondo perché tu sei più vicino al Signore. E quanto più vicino al Signore, tu deve essere più pulito. Perché il Signore Gesù, lo Spirito Santo, Dio, non saranno a fianco a te se c'è qualcosa. No, non è così. Non compactua col pecado. Come si dice questo? Compactua è difficile, no? Non è d'accordo. Non è d'accordo, grazie a lei. Non è d'accordo con il peccato. Nostro Signore non è d'accordo con il peccato. Così, quindi sempre Lui ti metterà una lucina che lampeggia. Non lo so quanto di voi già appena fatto qualcosa di sbagliato, lo Spirito Santo, subito, nemmeno un secondo dopo, lo Spirito Santo già viene e tac. Questa cosa che ha fatto non è certo, devi chiedere perdono, devi fare diverso, la prossima volta non puoi fare così, e e rimane lì tac, fino, non lo so voi, ma io è così, fino che non arriva quella persona, non lo chiedo perdono, o non faccio diverso, o non rifaccio quella cosa di una forma giusta, lo Spirito Santo è lì, pac nella mia vita. Questo è la profondità, è la intimità, è la sincerità di cuore. Perché quando ho detto che il nostro cuore è difficile, perché a volte possiamo dire una bugia al nostro cuore. Possiamo ingannarci, ma non allo Spirito Santo. Perché Lui ti conosce più di te stesso. È per questo che mi piace così tanto il Salmo 139, che dice: non importa dove sia, io sarò lì con te. Non importa se tu si nascondi, io sarò lì con te. Io sempre sarò con te. Então, prima di tu fare qualcosa, lo Spirito Santo già sa. Niente è una sorpresa a Lui. Salmo 51:10 dice: cria in me, ó Dio, un cuore puro e rinnova in me un spirito retto. Alleluia! Cria in noi un cuore puro. Perché oggi, ragazzi, se pensiamo, mamma mia, quante cose sbagliate avviene ai nostri occhi, ai nostri orecchi. Quanta coisa sbagliata che ogni giorno, ogni ora, ogni momento vediamo. Quindi dobbiamo proteggere il nostro cuore. E è lo Spirito Santo, soltanto lo Spirito Santo che può fare questa cosa. Perché o lasciamo che Gesù agisca nella nostra vita, nel profondo della nostra vita, o saremo sempre come quelli che cercano un senso nella vita, ma non lo trovano mai. Io ho certezza che quasi tutto qua conosco una persona che compra una casa, compra un carro, cambia lavoro, compra un carro, una casa, una macchina, carro in portoghese è macchina, una macchina, vestiti, scarpe, e sempre in vacanze. Non è che questo sia una cosa male, ma quando comincia a fare di una forma descontrollata, è perché cerca qualcosa di riempire quello vuoto dentro noi. E non è questa cosa, è la mancanza della presenza dello Spirito Santo.
a volte il lavoro. Sappiamo che siamo in una regione qua, io penso che Bergamo, Brescia, Milano è una città un po' più grande, non lo so, ma principalmente che conosco Brescia e Milano, che il lavoro... Bergamo, cosa ho detto? No, Brescia e Bergamo. Che lavoro ha una parte molto, molto importante nella vita degli italiani. Molto. Lavorano di una forma incansabile. 11, 12, 15 ore, né Fabio? Mamma mia! E lo sai che a volte io penso, ma io lavoro sabato, domenica, io lavoro perché devo lavorare, perché devo guadagnare soldi, e perché dico, ma per fare cosa? Se è sempre in lavoro. E la famiglia, i figli. E Gesù se arriva a casa morto, distrutto. Perché, scusa, ma una persona che lavora 12, 15 ore al giorno, come arriva a casa? Come che gioca con i figli? Come che fai per dare attenzione alla moglie? Come fai figli? A che ora? Mamma mia, ragazzi. È quel vuoto. E è lo Spirito Santo che manca. E noi che conosciamo abbiamo una cosa molto importante da fare. Presentare lo Spirito Santo a queste persone. Digli, guarda, c'è una cosa più importante che il lavoro. Lavoro è importante? Ovvio. Fa parte della nostra vita. Puoi dire, guarda, Paolo lavorava. Durissimo, dite la parola. Faceva tenda. Ma non è quello che supprirà. È questa parola? No? In italiano mi ha detto di no. Che provvederà questa mancanza, questo vuoto. Io vedo a volte i colleghi di lavoro che cercano una felicità, che vogliono essere felici, che vogliono essere... Io dico, ma non sarà nel lavoro, non sarà nella birra, non sarà in feste. Solo lo Spirito Santo può portare alla felicità vera. E quando dico felicità, non è di essere sempre sorridente, no? Non importa quello che sta succedendo nella tua vita. La felicità e la gioia dello Spirito Santo farà con che tu guardi le cose di una forma diversa, perché abbiamo una speranza di vita eterna. Amen. È questo che importa, non è questo mondo. E noi dobbiamo parlare di questo e anche capire questo, perché non è qua, in questa terra, siamo tutti noi siamo stranieri, noi 2 volte. Noi siamo stranieri in terra straniera. È la vita eterna. È di questo che dobbiamo parlare. Che ha una speranza per tutti. Quindi parliamo di 3 processi, no? La scelta dell'argilla, dell'argilla deve essere mescolata, l'argilla viene impastata per rimuovere lo sporco,
Allora arriviamo quasi alla fine del processo. Il vaso, isso era una cosa che io non sapevo. La produzione del vaso è fatto dall'interno verso all'esterno. La produzione del vaso, il disegno, tutto, è fatto dall'interno all'esterno. E come Gesù vuole lavorare in noi? Dall'interno per l'esterno. È qui che Gesù comincia a trasformare la nostra vita. Quando comincia a trasformare il nostro interno. Perché c'è una cosa che tante persone, principalmente nel nostro mondo gospel, parlano che Gesù conosce il mio cuore. Gesù sa la mia intenzione, perché Gesù vede all'interno, non all'esterno. Perfetto? È esattamente questo. Ma io non sono Gesù. Io vedo il tuo esterno. Quindi, quando Gesù trasforma il tuo esterno, il tuo interno veramente, il tuo esterno deve essere trasformato anche. Perché se io vedo una persona che ha il cuore buonissimo, Gesù ha trasformato il loro cuore, ma è una persona che parla le cose sbagliate, è una persona che c'è alcune azioni sbagliate. Io non vedo se il suo cuore sta trasformato, io vedo lo esterno. Quindi, qual è l'esempio che sto passando a un'altra persona? Se a volte dico parolaccia, se a volte parlo cose dubbi, tipo un scherzo che non posso più parlare. Doppio senso. C'è una frase che mi piace tantissimo, che dice così: non esiste la forma giusta di fare la cosa sbagliata. Ha senso? Ribadisco. Non esiste la forma giusta di fare la cosa sbagliata. Sbagliata è sbagliata, giusto è giusto. Punto. Quindi Gesù comincia a trasformare la mia vita. Quindi se io facevo qualcosa, alcuni peccati sempre in plurale, perché non è uno, sempre diverso. Io devo cambiare la mia vita, anche lo esterno. Deve avere una modifica, una trasformazione, anche lo esterno. Può capitare che sia dopo, non subito come all'interno, ma deve cambiare. Attitudini diverse, chiacchiere diverse. Perché la integrità vuol dire che la stessa cosa che io faccio davanti alle persone, io faccio quando sono da solo. Non c'è una differenza. Carattere. La trasformazione del Vangelo nella nostra vita, la vera trasformazione è dall'interno verso all'esterno. Come ho detto, il vassaio modella il vaso dall'interno verso all'esterno. Così Gesù fa con la nostra vita. Ora arriviamo all'ultimo processo. Ti ricordi che ho detto che il vaso doveva avere un suono diverso?
L'ultimo processo del vaso è la fornace, dove il recipiente viene sottoposto ad una temperatura di 720 gradi. Uau! Quindi ragazzi, se stai passando por qualche sfida, qualche problematica, qualche situazione, guarda la temperatura. Se non è arrivata a 720 gradi, manca qualcosa. Allora, immagina te, io non lo so, 720 gradi, mamma mia, è caldo. Caldissimo. E è così. Non ce la facciamo con 35. E dopo la fornace, na sequenza, viene la battitura. Questo mi è piaciuto. Cosa succede? Quindi il vassaio ha fatto tutto questo processo, ha scelto quindi l'argilla, ha mescolato la con l'acqua, ha fatto la pulizia, ha fatto il vaso dall'interno all'esterno, ha messo nella fornace. Gesù ti sceglie, lo Spirito Santo comincia ad abitare dentro di te, fa la pulizia, Gesù comincia a trasformare te dall'interno all'esterno e viene alcune cose perché così tu riesca a salire del livello. Fuoco. Fuoco, la fornace. E dopo esce dalla fornace, quindi tu passa del processo. Wow, sono libero, alleluia, alleluia Gesù. Ho vinto. Manca una cosa. La battitura. Cos'è la battitura? È un battito. Il vaso deve avere un suono specifico. Se non suona da forma giusta, deve percorrere tutto il processo un'altra volta. Tutto il processo, perché? Perché il vassaio in questo momento guarda il vaso, poi avere Fissure. una crepa. Quindi lui prende quel vaso e distrugge. Suona di una forma diversa. Va bene. Va bene. Distrugge. Deve tornare a quel primo passo. L'acqua, argilla. Noi, quando Gesù e noi guardiamo, penso che ho passato il processo, ma vieni con me un attimino. Le parolacce, a volte, non fa niente, non c'è nessuno che mi conosce. Qualcosa sbagliata che eu faccio, nessuno sta guardando. La velocità della via è 130, ando a 150 non viene la multa. Certo. Tornerà il processo. Perché Dio vuole cambiarti. Però, e questo quindi è il centro della mia predica oggi.
il vaso inclinato, o che non suona bene, torna di nuovo nel processo. Non viene scartato, gettato via o eliminato. Quindi ragazzi, Gesù fa la stessa cosa con noi. Perché possiamo avere dei feriti, possiamo avere di crepa, possiamo avere tante cose. Gesù mai ti lascerà. Mai. Pamela, è qua? È con bimbi? Metti quindi leva um pouco mais a música então. Estou finendo, ragazzi. Io quero portarvi questa parola di una forma personale. Io non lo so. Conosco ovviamente tutti voi. Ma non conosco il vostro cuore nella intimità, ma lo Spirito Santo sì. Quindi non lo so come sei arrivato oggi, come Elaine ha detto, non lo so come è andata la tua settimana, non lo so come sta andando la tua vita, perché a volte puoi stare qua felice, lodando, ai nostri occhi va tutto bene, ma ai occhi dello Spirito Santo come è la tua vita? Come sta andando la tua vita? Come stai combattendo il tuo gigante? Quanti giganti stai combattendo? Quanti di questi giganti sembrano invincibili ai nostri occhi? Perché qua voglio parlare non solo dei peccati o delle cose che a volte facciamo di una forma sbagliata. Abbiamo tanti altri sfide, perché viviamo in un mondo oggi che è completamente scontrollato. Abbiamo la depressione, abbiamo un senso di inferiorità, di incapacità, la paura, la vergogna, la timidezza, la ansietà e tante altre cose che dobbiamo affrontare. E sai ragazzi, tutte queste cose, se guardiamo bene, che sono cose che ti allontanano del Signore. E ci sono cose che dobbiamo affrontare, ma mai da solo. Mai da solo. Non lo so com'è il tuo passato, cosa hai fatto, se hai sbagliato tanto, se hai fatto delle cose che ancora non si ha perdonato. Perché una cosa che Dio mi parlava mentre io studiavo questa parola, che tante volte noi dobbiamo perdonare a noi stessi le cose che abbiamo fatto, le cose che hanno fatto con noi. A volte io posso parlare di una forma molto personale. Che tante volte io chiedevo perdono al Signore
di cose che ho fatto, di cose che persone hanno fatto con me, però quella cosa sempre veniva in alcune situazioni difficili o in alcune preghiere. Io dicevo: ma Dio, già ho chiesto perdono, già ho liberato perdono. Un giorno lo Spirito Santo è stato molto chiaro con me. Tu devi perdonare a sei stesso. Tu devi perdonare a sei stesso. Già hai perdonato gli altri, già hai perdonato quella situazione che, ma devi perdonare a sei stesso. E a volte c'è questa cosa in noi. Quindi una cosa che deve avere la certezza: Dio non ti abbandonerà mai. Non importa la tua situazione, non importa dove si trovi, le difficoltà che affronti. Non sei un usa e getta. In portoghese, tu non è descartável. Per Gesù tu non sei questo. Lui ha dato la sua vita per te. E la parola di Dio dice che il Signore è geloso di te. Dio è geloso di te. Tu hai un valore per Lui. Per il Signore non importa quali siano le tue crepe. Ciò che conta per Lui è il tuo cuore sincero e spezzato. È questo che importa a Gesù. Quindi Gesù sempre vuole alzarti a un nuovo livello. Sempre vuole un nuovo livello di intimità, un nuovo livello di padri e figli. A volte Lui ci mette alcune sfide, perché così tu cresca nella fede, nel coraggio, nella pazienza. Ma Lui non ti abbandonerà mai in ogni processo della nostra vita. Tu puoi stare in una fornace con 1000 gradi, come quei 3 ragazzi che racconta la parola di Dio. Dove era Dio in quel passo? A fianco a loro. E è così. Gesù non lo rattoppa. Se ha bisogno di rifarlo, lo farà. Io credo che Gesù farà con noi quello che ha bisogno di fare. Ma la risposta è nostra. Se noi vogliamo partecipare della sua opera, veramente. Há uma diferença mentre tu estare
nella opera di Gesù e tu partecipari della opera di Gesù. Tu puoi essere un bel calciatore, ma tu puoi restare nella panchina diverse partite. E io credo che nessuno di noi qua piace rimanere in questa panchina mentre la partita, ossia, parlo di una forma, forse non è qualcuno che non capisce di calcio. Gesù vuole che tu partecipi della sua opera. Gesù ci ha fatto un invito. Non per te essere un semplice credente, non per te andare una parte della strada che non è così importante per lui, ma che tu veramente abbia un cuore trasformato, che tu veramente abbia un cuore che attira le altre persone a Gesù, che tu abbia un cuore che desidera che il regno del Signore cresca, che tu abbia un cuore che desidera che quel collega di lavoro conosca Gesù de uma forma profunda. Però a volte non riusciamo a fare questa cosa perché noi stiamo nella superficialità della fede, della parola. Andrea ha fatto una domanda all'inizio: chi sta leggendo? Chi sta seguendo la lettura? È semplice, è un capitolo al giorno. Non perderà nemmeno 5 minuti, come lei ha detto. Priorità. Priorità. Deve avere un desiderio nel nostro cuore che se io affronto un processo, arrivo alla fine e io percepisco che non sono stato bene guarito o non sono riuscito ad arrivare a quel punto forse che Dio voleva che io arrivassi, io devo chiedere: Signore, portami all'inizio di questo processo, perché io voglio avere un cuore secondo il tuo desiderio. Deve essere una passione per noi andare con Gesù e non a volte una scusa, come sentiamo diverse volte, perché oggi è bello dire che sei credente, che è credente. Dobbiamo vivere questo Vangelo. Vangelo è semplice, è morire per noi e vivere per Cristo. Non è facile, ma è semplice. Affrontiamo le stesse sfide che a volte peggio, ma dobbiamo essere forti, ragazzi. Dobbiamo avere questa passione. Guarda che dice un po' più avanti di quello primo testo che ho letto. Geremia 18, 7, 8 dice così:
a un dato momento io parlo riguardo a una nazione, riguardo a un regno, di sradicare, di abbattere, di distruggere. Ma se quella nazione contro la quale ho parlato di convertere dalla sua malvagità, io, chi sta dicendo è Dio, io mi pento del male che avevo pensato di farle. Ossia, se io mi pento, se io chiedo perdono, se há um vero cambiamento, porque o Evangelho cos'è? È il cambiamento di vita. Gesù farà de coisa grande attraverso la nostra vita. Lo Spirito Santo farà di coisa grande, perché forse quello male che poteva venire sulla nostra vita non viene più, perché adesso è una protezione. Ha il sangue di Gesù sulle nostre vite. Ma dobbiamo lasciare la nostra vecchia vita. Non c'è senso io rimanere un piede qua e un piede qua. Quanto já sentito quella frase? Il muro già è del maligno. Non posso rimanere nel muro. Un po' nel bene, un po' nel male, un po' nel muro, un po' nel bene, dipendendo come va la mia vita. La passione. Perché Dio non ti lascia. Tu non sei un getta e usa. Usa e getta. Usa e getta. Questa parola mi ha colpito, perché una volta che gli occhi di Gesù ti prende, è per sempre. Hai piani, hai sogni, hai progetto. Per finire, seconda lettera a Timoteo 2:20-21. In una grande casa non ci sono soltanto vasi d'oro e d'argento, ma anche vasi di legno e di terra. E gli uni sono destinati a un uso nobile e gli altri a un uso ignobile. Se dunque uno si conserva puro da quella cosa, sarà un vaso nobile, santificato, utile al servizio del padrone, preparato per ogni opera buona. Alleluia! Noi possiamo scegliere anche quale tipo di vasi saremo. La scelta è nostra. Possiamo essere un vaso che rimane in una stanzina piccola, nascosto, o possiamo essere un vaso bello. La scelta è nostra. Alzatevi ragazzi. Versetto 21 di questo passo dice così, leggo un'altra volta. Se dunque uno si conserva puro, sarà un vaso nobile, santificato e utile. Dobbiamo cercare la santificazione, ragazzi. Dobbiamo consacrare la nostra vita al Signore Gesù. Questo è una cosa che dobbiamo fare ogni giorno. Ogni giorno. Allora vi invito
si mettere davanti allo Spirito Santo che è qua. E di una forma semplice, di una forma vera. Parla a Gesù. Forse delle cose, delle ferite, delle situazioni. Parla al Signore che tu voglia essere questo vaso puro e santo. Chiede allo Spirito Santo di versare questa acqua dentro di te, para che il tuo cuore si ammorbidisca. Chiede a Gesù di trasformare la tua vita di dentro, dall'interno all'esterno. Lascia. Tu sei libero davanti al Signore. Spirito Santo di Dio, in questo momento, papà, vogliamo chiedere, papà, ripristina, Signore, la nostra vita, papà. Restauri, Signore, ogni ferite che poi, Signore, stare impedindo che noi ci avviciniamo a Te, Signore, di una forma così profonda, Signore. Vogliamo essere, Signore, una chiesa viva, Signore. Vogliamo, papà, essere le persone che siano appassionati per la Tua presenza, Signore.
Vogliamo essere, Signore, un popolo che capisce, Signore, il processo nelle nostre vite, Signore. E se bisogna essere, Signore, ricominciare il processo, Signore, che noi abbiamo questo coraggio, che noi possiamo avere, Signore, questa forza di arrivare all'inizio di questo processo, papà, con il cuore completamente diverso. Versa su di noi, Spirito Santo, questa acqua. Ammorbidisci, papà, il nostro cuore, che tante volte, Signore, è duro, è chiuso. Non vogliamo, papà, essere una chiesa che a volte giriamo, Signore, le spalle per te, Signore. In ogni gospel qua, Signore, in ogni volta che siamo, papà, nella nostra stanza, che possiamo avere, Signore, quello Chumanaia, quella forza, Signore, che viene, quella potenza, papà, che viene direttamente da te. Che tu, Spirito Santo, ci porta a un piano dove, Signore, esce questa acqua del nostro cuore, papà. Dove, Signore, da un lampo possiamo iniziare, papà, a pregare di una forma diversa, che possiamo attraverso, Signore, la tua presenza, papà, guarisce le persone. Dio, che noi possiamo credere, Signore, in questo Vangelo puro e semplice, Signore. Che noi possiamo, papà, capire che non c'è niente più importante che la tua presenza. Insegna-ci, Signore, a vivere di questo modo. Insegna-ci, Signore, a essere un vero cristiano. Non solo di boca, ma anche di cuore, Signore. Che possiamo diventare vaso. Non vaso perfetti, Signore, ma vaso che la tua mano ha lavorato, Signore. Le tue mani ha lavorato, Signore. Dio, che possiamo diventare questo vaso che trabocca, Signore, del tuo olio, che si riempie, Signore, della tua presenza ogni giorno, Signore, e che possiamo, Signore, imparare a ogni processo, Signore, che possiamo imparare, Signore, la tua forza, il tuo amore, Signore. E che tu, Signore, non ci lascerai mai, Signore. Che noi abbiamo una importanza per te, Signore, immensurabile. Che tu ci ama, Signore, di una forma che non si può spiegare. Dio, che la tua presenza sia sempre con noi, papà. Ti ringraziamo per questa libertà che abbiamo, Signore. Ti ringraziamo, papà, perché possiamo lodare, scherzare, Signore. Possiamo essere divertenti. Possiamo essere diverso del mondo, Signore. Ti ringraziamo. E chiediamo, Signore, una settimana benedetta, Signore. Ti chiediamo una settimana, Signore,
dove il tuo Spirito Santo possa parlare, Signore, al nostro cuore, papà. In nome di Gesù. Alleluia. Facciamo un applauso al Signore. Fratelli, grazie a tutti, grazie del cuore.